Stefano, nella vittoria contro Latina si è parlato tanto dell'ottavo risultato utile consecutivo, si è parlato forse poco della grande risposta che hai dato dopo quel piccolo errore che c'era stato a Crotone. Sì, ho sbagliato a Crotone, diciamo, sono stato bravo a scordarmi subito di quell'errore, anche a Crotone ho continuato a giocare, ho fatto anche una bella parata a Crotone. Credo che sia la cosa più importante per un portiere rialzarsi il prima possibile dopo un errore. Un grande parata il fatto perché è un momento difficile per la squadra, aiutato anche dalla traversa, però lì l'hai toccato signora. Sì, sì. Sono stato diciamo fortunato un po' perché anche sabato il tiro mi ricordava un po' quello del Bagua, che lì era entrato e stavolta ho preso la traversa uscita. Voglio essere anch'io diciamo importante per questa squadra, volevo dare anche il mio contributo e sabato ci sono riuscito. Terza partita del Brescia senza prendere gol, quanto è bello per un portiere. Sì, è bello, stiamo migliorando tantissimo dietro, anche con il rientro di Michele Somma. Già a Crotone abbiamo preso un gol contro una squadra che in casa ne ha fatti 3 a Livorno, fa 3 o 4 gol a tutti, e Latina era l'unica squadra nel tutto il campionato che aveva sempre segnato, e noi non abbiamo preso gol, stiamo migliorando. A proposito di Michele Somma, se non sono indiscreto, qual è il vostro rapporto visto che ti baciava tutte le volte che facevi una parata? No, mi fa piacere perché anche per me prendo sicurezza per questi atteggiamenti, che lui viene sempre lì a coprirmi così. Fondamentale per un portiere, sento la fiducia sia dei giocatori che di tutti, il presidente, tifosi e tutti, e sono contento. Buscaglia tra l'altro prima della partita latina gli si era chiesto se era consapevole della possibilità di fare questi risultati utili, lui ha detto sì, sono un po' sorpreso. Te l'aspettavi per l'inizio di stagione così sinceramente? No, credo che non se lo aspettava nessuno, eravamo una squadra giovane, prime 3 partite diciamo i risultati non sono avvenuti, però noi siamo stati tranquilli, sapevamo che stavamo giocando bene e che i risultati prima o poi arrivavano. Adesso stiamo facendo bene e arriveranno anche momenti di difficoltà, però credo che se stiamo tutti insieme come adesso li supereremo velocemente. C'è il Novara sabato. Il Novara è una squadra che se non pareggiava nel recupero con un autogol avrebbe fatto la 4ª vittoria di fila, quindi una delle squadre più in forma in assoluto. Come pensate di affrontare questa partita? Comunque è una partita che Brescia per il momento, qualsiasi partita ha fatto, l'ha sempre affrontata per giocarsi indipendentemente dall'avversario. Sì, noi andremo a Novara sicuramente per vincere, adesso inizieremo a prepararla da oggi col mister, sappiamo che se lo ascoltiamo possiamo ottenere grandi risultati, comunque andremo a Novara sicuramente per vincere. C'è un tuo, non dico idolo, però un tuo riferimento come portiere in Italia? In Italia Ok, pochi, a diciamo. largo nel mondo? Largo mi piace tantissimo Courtois del Chelsea, adesso è infortunato però lui secondo me è fortissimo. Però visto che l'altra volta, scusami, visto che l'altra volta hai detto sì, io forse un po' la mia pecca e nelle uscite ci sto lavorando molto e sto cercando di migliorare, però io vedo che comunque ci sono portieri di livello mondiale, tante volte Neuer stesso, non so se hai visto l'uscita che hanno fatto anche in Champions poco fa, completamente a vuoto, prima aveva fatto 2 partoni pazzesche, quindi forse un po' la pecca anche di grandissimi portieri. Sì, può succedere, ci sono portieri che sono bravissimi tra i pali e nelle uscite non è proprio il loro forte, portieri che magari escono dappertutto e poi tra i pali fanno diversi errori. Una grande reattività. È normale, diciamo. Sei uno di quei giocatori insieme al tuo preparatore violini che studi gli avversari, nella fattispecie gli attaccanti che andrai ad affrontare? Sì, li studiamo, mi fa vedere anche dei video in settimana al mister, anche per i calci piazzati, i rigori così, e anche prima della partita continua a ricordarmi dove può tirare magari un rigore, se è destro, se è mancino o destro, e li studiamo, diciamo. Anche con il mister, comunque con Boscaglia, prima delle partite gli studiamo gli avversari, vediamo i movimenti e ci adattiamo a quelli. Tu l'anno scorso sei stato tanto tempo infortunato, hai potuto vedere dall'esterno quella che è stata una stagione disastrosa. Che differenze trovi tra quel Brescia, quel gruppo ti vedo soprattutto, e questo Brescia? No, l'anno scorso facevo parte anch'io di quel gruppo, anche se sono uscito diciamo alla fine dicembre, però anch'io ho le mie responsabilità e me le prendo, le critiche e tutto. Questo Brescia diciamo che è più gruppo, è più squadra, siamo più uniti, c'è un bel rapporto con i compagni, con tutti.
magari l'anno scorso c'erano un po' vecchi, un po' giovani, ci faceva un po' più fatica. Quest'anno, essendo magari più giovani, abbiamo creato un gran gruppo e anche i tifosi che sembra, ma ci hanno sostenuto sabato e la vittoria non è arrivata per caso, perché ci hanno incitato fino alla fine e magari l'anno scorso era un po' mancato questo verso fine campionato e anche a noi è mancato un po' di sicurezza, credo. Tu senti ancora qualcuno dei vecchi, magari uno di quelli è quello di cui porti il numero sulla maglietta? Sì, alcune volte li sento, è stato qua anche a trovarci Marco, sta facendo bene, diciamo l'Empoli, ha giocato sì e no, però è ovvio, cioè, è dispiaciuto Marco che è andato via, però sono arrivati nuovi compagni e va bene lo stesso. Fa parte un po' Fa di parte del questo calcio. mondo. Per me l'ultima, 8 risultati utili, siete in una posizione classifica sicuramente ottimale. La guardate sinceramente o non la classifica adesso? Sì, la classifica bisogna guardarla perché credo star più 6 dai play-out sia importantissimo. Il nostro campionato è quello di salvarci il prima possibile, poi se siamo alti opteremo a qualcos'altro. Siamo in questa posizione di classifica perché ce lo stiamo meritando e stiamo dimostrando di poterci stare. Perché siamo andati a Crotone a giocarcela contro quella che era prima, quindi possiamo giocarcela con chiunque. Quindi meglio continuare a guardare i più 6 sul playout e non il più 1 sulla nona. È meglio guardare prima a salvarci, poi penseremo a altro. Grazie. Grazie.